Sapevi che senza questo piccolo pezzo di silicio non esisterebbe il tuo smartphone? Se sei curioso di sapere come questo piccolo componente ha rivoluzionato la tecnologia come oggi la conosciamo, continua a guardare il video. Questo è un transistor. Non è solo un componente elettronico, ma la più grande invenzione del XX secolo. Fu realizzato alla fine del 1947 nel Bell Labs il primo prototipo funzionante, ma è nel 1925 che nacquero i primi progetti di questo fantastico componente. Ma cos'è un transistor? Un transistor è composto da un materiale semiconduttore con tre terminali e i suoi usi principali sono come amplificatori di segnali o come interruttori elettronici. La loro invenzione ha quasi del tutto sostituito le valvole termoioniche. Se tra voi c'è qualche chitarrista rock, di sicuro saprà che se gli amplificatori delle loro chitarre elettriche oggi sono a transistor, i primi modelli erano invece valvolari. Ma non sono usati solo per gli amplificatori, anche i modelli computer utilizzano i transistor. Pensate a un processore, è formato da miliardi di piccoli transistor miniaturizzati, e questi piccoli interruttori che cambiano continuamente il loro stato da acceso e spento eseguono i calcoli dei nostri computer. Esistono diversi tipi di transistor, per non creare confusione oggi vedremo il modello 2N2222, che è un modello abbastanza comune e molto utilizzato dagli hobbisti per la sua versatilità e il costo molto economico. Questo modello è un transistor a giunzione bipolare di tipo NPN. I tre piedini sono, guardandolo frontalmente e quindi con la scritta verso di noi, emettitore, base e collettore. Se lo ponessimo come interruttore per un LED all'interno di un circuito, dovremmo posizionarlo successivamente al LED facendo entrare la corrente dal collettore e facendolo uscire dall'emettitore, che collegheremo al GND. La base è il pin che ci farà da interruttore e alternerà il suo stato tra spento e acceso in base al passaggio o meno di corrente. Per cambiare questo stato utilizzeremo l'interruttore manuale. Conoscere la posizione dei pin è importante. Invertire i collegamenti rischia non solo di non far funzionare correttamente il circuito, ma addirittura di danneggiarne i componenti. Inoltre è importante collegare una resistenza alla base del transistor. Io ne sto usando una da 1 kΩ per limitare la corrente. Se non sapete come usare una resistenza, ho già dedicato 2 video su come posizionarla all'interno del circuito e su come scegliere quella corretta. Trovate i link in descrizione. Immagino che vi starete chiedendo perché utilizzare un transistor come interruttore se già stiamo utilizzando un interruttore manuale. Beh, in questo caso abbiamo visto solo come funziona un transistor, ma nei prossimi video vedremo come questo componente così piccolo è in realtà molto potente e ha letteralmente rivoluzionato tutta la tecnologia che noi oggi conosciamo. Persino lo smartphone che tenete tra le mani per guardare questo video su YouTube non esisterebbe o non esisterebbe allo stesso modo se non fosse per l'invenzione del transistor. Ad ogni modo, sono contento che abbiate visto questo video e se volete lasciate pure un commento. In descrizione trovate un link AliExpress dove potete acquistare un kit di questo tipo di transistor. Acquistandolo dal link fornito in descrizione aiuterete a sostenere questo canale. Ci vediamo sempre qui, ogni domenica per nuovi video di elettronica. Ciao!